bravo sono bravo si si lucio sei proprio bravo come ha detto la tua mamma siete tutti bravi e soprattutto perché ci state insegnando che a voi non servono gli applausi per colorare il mondo spesso noi vediamo in questo tempo un mondo in bianco e nero grazie bambini perché ce lo colorate voi e intanto aspettiamo che questi colori si trasformino nelle vostre grida di gioia quando giocherete insieme nelle nostre scuole nei nostri cortili nelle nostre strade ciao ciao a tutti grazie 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 a tutti